Questo amore malato, denutrito, fatto di parole smuzzicate, prima che li vuoto tutti ci di voi, che venga, venga presto il tempo in cui ci si innamore. Questo amore usato, digerito, buttato in pasto al popolo ignorante, come fosse una cosa interessante. Questo amore corrotto dalla noia dei grandi amatori della storia, celebrato da cento letterati, vomitato da principi, prelati. Questo amore che accoglie, che perdona, fatto per gente dalla bocca buona. È un amore di frarice letizia, che assorbe tutto, pure l'ingiustizia. Questo amore sciancato, deficiente, sbattuto sulla faccia della gente, come l'osso al cane disperato. Questo amore scarnito, rosicchiato, con sui stracci di corpo denudato. Questo amore di cui si parla tanto, celebrato con tutte le gran casse. Questo amore disceso fra le masse, elargito per grazia del potere, perché tutti ne possano godere. È un amore deforme, malandato, generato dal vecchio capitale, tra le cosce del mondo occidentale. Per questo amore è meglio non cantare, perché non c'è una musica che tenga per questa mia canzone sgangherata. Non so nemmeno cosa la sostenga. Avesse almeno la grazia più scolata da una puttana sola, disperata, piuttosto che la facile Maria, il fascino merdoso di questa borghesia. Ma quell'amore, che era una certezza, si è assopito con l'ultima carezza. Ha ripiegato pian piano le sue foglie, rinunciando per ora alle sue voglie. L'anima mia per questo si è ammalata, non sogna più e resta addormentata. Prima che il vuoto, tutti ci di voi, che venga. Venga presto il tempo in cui ci si innamori. E c'è un mese che mi hai detto, per un po' voglio star sola. Che tra noi c'è qualche cosa che non vola. La valigia fatta in fretta, un saluto sottovoce. Non cercarmi, mi farò sentire io. Ma è già un mese che di te non so più niente. Mi manchi, e mi manca il meglio di me. Se penso, che forse adesso ti ho persa. Mi manchi, e svegliarmi senza di te. Sto male, e non so come guarire. Mi manca il profumo che ti porti addosso. Lo messo nel letto, non è lo stesso. Mi manca il coraggio di immaginarti adesso. Con un altro mi manchi, ed è tempo che torni. Mi manchi.